Dalla mitica Patchwork Place, da questo momento la musica si può richiamare Mr. Sandro Vibot e alla voce Mr. Ziki Ijulare. Questa è la TV Stage. Inizia Speciale Dottore della Musica. Lieti e fieri questa notte di essere ospitati dalla Speciale Divina Ezeice in Sommia. Un grazie al frattino Enric Leroy. Questo è solo un po' di un'altra cosa. Ai Sada, questo stage shall open your mind. Volevo la mania. Volevo la follia. Mania, follia o ave musica. Mania, ave a te o te a musica. Ai Sada, tu te be all right, Sandro Dottore. Inizia così, ci vuoi regalare il delirio e il paradiso. Epidemia, vivo, mania. Epidemia. Volevo l'epidemia musicale, Sandro Dottore della Musica. Questo è il sonno di un'altra cosa. Grazie a tutti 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 Buco Buco Nero Buco Nero Buco Nero Buco Nero Buco Nero Lo vuoi Buco Nero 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 Volevi il suono Cercavo un delirio Vivo Visto Milano Treviare Speciale lupo Cosa vuoi dottore? Spiegaci cosa vuoi fare dottore? Ci vuoi regalare una ricetta musicale? Vuoi fare in patria? Hey, the doctor is an alpha La una e venti della maniana Mister Sandro Vivo De Zicchi Giullare Di Film Station One night together Another night together Tonight Lo fai? Cosa vuoi Sandro Vivo? Arrivi con quel suonino Ma quale suonino? Ma cosa vuoi fare? Dove ci vuoi portare? Vivo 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 Grazie a tutti